Ma le mancava suonare per la sua famiglia Così un giorno decise di lasciare tutto Veder sorridere i suoi familiari era tutto ciò che voleva dalla musica Sono sicura che Apple Cord potrebbe fare un ritorno alle scene solo per stavolta con un concerto d'addio Aspetta, hai appena inventato tutto o questa storia è successa veramente? Non ha importanza, è perfetta, Fluttershy, Spike Beh, direi che l'opposto del mio punto forte Sì, stai in spazi ristretti Io ho sempre desiderato essere una super spia, è l'opposto di qualcosa Agente speciale Fluttershy, ecco l'obiettivo Sembra film troppo semplice, agente A quanto pare sono l'unica a non avere ancora un piano No, tesoro, è questo il piano Tu non farai nulla Questo Shining Armor non se lo aspetterà di certo Applejack? Che cosa stai facendo? Applejack? E chi è? Io mi chiamo Apple Cord e adesso suonerò un paio di canzoni per voi Battete gli zoccoli se vi va E uno e due Come un barile il mio amor Pieno zeppo di fien Dopo il giro di ricognizione sappiamo che l'unica via per superare quella elica ed entrare nei condotti è questa Ma non c'è margine di errore Come quando si viaggia nello spazio Pinti, in realtà non stiamo andando nello spazio Giusto? No, ovvio Voi scenderete appena saremo vicini alle eliche Poi io andrò nello spazio Tu hai qualcosa in mente, Twyly? No, sto solo guardando i fiori Ah D'accordo Forse il piano di Rarity funzionerà So che era una delle vostre preferite Che ne dite se la facciamo un'altra volta? E uno, due, tre Un diversivo è un diversivo E Spike e Fluttershy Loro ce l'hanno fatta entrare? Sono saltati giù prima che il pallone facesse L'unica cosa che ho visto mentre non ero è lo spazio che non sono riuscita a raggiungere Spero che Rarity e Rainbow Dash abbiano più fortuna Che cosa? Chiuso? La sordida succheria è sempre chiusa a quest'ora Allora come facciamo a estorcere delle informazioni al poco di buono? Che tipo di informazioni volete? Dove si trova l'accesso segreto ai tunnel sotterranei del castello di Canterlot? Vuoi dire quello? Sì, grazie, è quel che cercavamo Sì, grazie, è quel che cercavamo